Prendo bravo, dominio, catturate e difendete gli obiettivi, dobbiamo... prendiamo bravo! Avanti! Nemico, vada al copo! Prendiamo bravo! Può finire il colore! Bravo al sicuro! Non più dove spari! Non più dove spari! Aiuta la squadra a prestosarli! Non è la scuoleata e sperata! Prendiamo alfa! Perchè vieni di più! Abbiamo un radar personale a disposizione! Abbiamo due obiettivi! Abbiamo perso C! Stiamo prendendo alfa! Pua via le altre ancora! Stiamo prendendo alfa! Alfa in mano nostra! Prendiamo alfa! Prendiamo alfa! Prendiamo alfa! Prendiamo alfa! Tornati! Tornati! Occhio dove spari Aiuta la squadra presso Bravo Prendiamo Alpha Abbiamo due ovesti Abbiamo perso Charlie Intervieni su B Prendiamo C Controlliamo Alpha Occhio dove spari Occhio dove spari Occhio dove spari Con quello sono due Siamo in vantaggio Perdiamo B Corretta scudo alleata Fierata Abbiamo perso Bravo Abbiamo preso Bravo Perdiamo B Aggiuta la squadra presso Bravo Abbiamo perso Bravo Attaccate quelle posizioni Siamo Alpha Alpha al sicuro Siamo su Bravo Attendere Non è finita Dateci dentro Nemico Prendiamo C Così non va Riprendiamo quelle posizioni Abbiamo preso Bravo Abbiamo preso Bravo Abbiamo preso Bravo Asciuta la squadra presso Bravo UAB nemico Oggi è andata così Ma domani sarà diverso Mi attaccano Oggi è andata così